Balosso inizia una bella giornata. L'aria è serena e profumata. Ma perché adesso fa quella faccia? Oggi è il mio compleanno, Ciccio. Con un tortino di buon formaggio e una candela io mi festeggio. Spenta è la fiamma, però Balosso si sente un po' di tristezza addosso. Ciccio, però, ecco, ma questa così da solo non è una festa. Nessuno che mi faccia gli auguri, quasi quasi vado un po' fuori. Balosso esce, ha un po' d'affanno, che brutto è il suo compleanno. Nessun amico, nessuna amica, anche andare a passeggio è fatica. Ma ecco, passa presso un cespuglio, e nel cespuglio c'è uno scompiglio, e all'improvviso saltano fuori tutti gli amici, gridando «Auguri!». Ballina, Plinio, Orso Bombato, Margotta, gli altri l'hanno aspettato, e chi lo stringe forte l'abbraccia, chi gli dà un bacio sopra la faccia, e lì sul prato su una tovaglia c'è una torta di more e vaniglia e una candela degna di un re. Soffia Balosso, 1, 2, 3. Balosso soffia molto felice, e poi c'è il coro, quello che dice: tanti auguri a te, tanti auguri a te, tanti auguri Balosso, tanti auguri a te.